Sogni, autori Tina e Pietro Portami via tutto, ma non un sogno Attraverso i sogni io posso volare Perché il sogno è mio Io sarò lì da te Spazio in te Perché solo in te posso spogliarmi della maschera Tu mi conosci, sogno Scruti nel mio subconscio Spogliami, sogno Ed io mi aprirò in te Libera Non spogliarmi del mio sogno All'ambicco della vita succulento Andare della mia fantasia Sarò da te Lì Con le mie scarpe nuove Con la voglia di volare Spoglia la mia Anima, sogno Anima, sogno Grazie a tutti.